La scelta di Clive Britton come direttore artistico dell'Orchestra di Padova e del Veneto è stata caldamente incoraggiata sia dal vicepresidente Vittorio Trolese sia dai componenti dell'orchestra. Mi amareggia constatare che ad un anno di distanza le stesse persone che ne hanno richiesto o disposto la nomina sostengano l'inadeguatezza di Britton, smettendo se stesse. Evidentemente prima o dopo sono stati compiuti degli errori. Il sindaco di Padova, Massimo Bitonci, prende la parola nel giorno in cui la fondazione e gli orchestrali decidono di rompere il silenzio e di spiegare perché si è deciso di rescindere il contratto con il direttore britannico. Perché avete preso questo provvedimento? Che cos'è che non va bene in questa direzione? Diciamo che le motivazioni sono molte, io le ho già elencate in una mia relazione ai soci fondatori istituzionali, Regione, Provincia e Comune, ma che si possono compendiare soprattutto dagli ultimi fatti che riguardano in primis la stagione artistica 2015-2016, che era soltanto abbozzata ed era priva di riscontri oggettivi con gli interessati, sia artisti che con gli sponsor. E secondo, dal punto di vista economico, che quando si fa una programmazione artistica sappiamo tutti che è supportata dalle risorse finanziarie. Quando abbiamo capito che non ci sono le risorse finanziarie per sostenere questo tipo di stagione artistica non definitivamente sottoscritta con gli interessati, quindi accordi fatti, abbiamo dovuto prendere il provvedimento. Adesso che cosa succederà? Ma adesso non succede nulla di strano. Per quanto ci riguarda, noi abbiamo continuato la nostra attività ovviamente supplettiva per quanto riguarda la programmazione artistica, e posso dirle per esempio che la nostra stagione artistica già pronta avrà un costo complessivo pari a 1/3 di quella che aveva ipotizzato il maestro Britton. Che aveva però detto che serviva un rilancio dell'orchestra. Certo, ma vede, il rilancio ci sarà, e come ci sarà? Noi faremo una stagione molto bella, molto entusiasmante, a costi ridotti. E sulla vicenda intervengono anche gli orchestrali, un documento con 22 firme molto duro nei confronti della gestione Britton. Diciamo che nel corso di questi 9 mesi di direzione artistica abbiamo raccolto tantissimi motivi per esprimere il nostro giudizio artistico negativo nei confronti del maestro Britton. Molte rassicurazioni ci sono state fatte e promesse dal maestro Britton, anche di sponsor, tournée eccetera, e dopo 9 mesi, ma anche molto prima, ci siamo resi conto che erano solo parole. E ora anche il sindaco Bitonci, che è presidente della Fondazione OPV, si è riservato di prendere ogni decisione necessaria per risolvere quelle che definisce criticità ereditate da anni di gestione a dir poco superficiale. Il sindaco ha detto che vorrà vederci chiaro e prendere lui stesso una decisione in merito al futuro della Fondazione. Questo la preoccupa? No, assolutamente no, anzi il sindaco ha pieno diritto di farlo, io lo condivido e non vedo l'ora di farlo, quindi perché noi abbiamo tutta la documentazione necessaria.